Ricordi Un tuffo nel passato e ai ricordi si apre il cuore. Cangianti note d'un vecchio spartito avvolgono l'anima in dolce sopore. Un vanciullo che gioca, lunghi conosciuti sospesi nell'uno, avvolti in una luce fiuca, scompaiono in una distesa brulla. Le immagini di una stanza, una via, un ponte, un muro di pietra sono ritornate. In alternanza nella mente appaiono veloci, distorte. Appartenenti ad anni diversi ti avvolgono interamente con affetti ormai dispersi, distaccandoti dal presente. Momenti, giorni, anni, vissuti nell'illusione della realtà, rivelano ora i loro incanni. Nulla è vero di ciò che è vanità. Il tempo lascia solo deboli ricordi di gioie e dolori, di cose perdute. note intrecciate in vibrandi accordi con altri, di vite vissute. Grazie. Grazie a tutti.